Mister Douglas Pierrotti, 3 punti importantissimi qui su un campo del Frosinone in questo scontro diretto per voi. Penso che questo è importante perché noi andiamo a 13 sconfitte brutte, la nostra squadra ha perso a fiducia di giocare, oggi è un poco rincontrato un poco quello che noi abbiamo fatto di buono fino a partita contro a Palestrina e Cogianco, ma dobbiamo risaltare che a Frosinone è un gruppo giovane, un gruppo di ragazzi, bravi ragazzi, acho que vão dar muita satisfação para a sociedade. E complimenti o mister que está fazendo um grande lavoro com esse ragazzo. Acho que questo è il futuro do calcio italiano, è questo. Penso che anche di essere brasiliano, lo so che a disciplina só se cresce com o jogador italiano. E eu faço augúrio ao mister que faça crescere questa squadra e eu tenho fiducia che lui farà crescere questi ragazzi. Mister Francesco Imperioli purtroppo non arriva alla vittoria, ma abbiamo visto le difficoltà con cui ha dovuto comunque portare a termine questa partita, tanti gli infortuni, una squadra ridotta all'osso, tanti giovani che hanno pagato forse il noviziato in questa categoria. Beh, diciamo che nell'economia complessiva della gara ci è mancata un po' di presenza nella fase offensiva. Complessivamente sono soddisfatto della prova, al di là del risultato che ovviamente vanno i complimenti allo Scafati, però nell'economia complessiva della gara abbiamo tenuto il campo, sicuramente dobbiamo lavorare tanto nella fase offensiva. È chiaro che con anche giovani che abbiamo inserito nella rosa qualcosa si paga, ma sono decisamente ottimista perché è un gruppo che può dire la sua da qui a fine campionato, e ovviamente con l'arrivo anche di Galassi e di Iervolino dalla prossima partita interna sono sicuro che su questo che abbiamo visto oggi, quindi una squadra che in campo ci è stata, con l'aiuto di questi altri 2 ragazzi sicuramente di categoria riusciremo a dire la nostra da qui alla fine del campionato. Abbiamo visto un ottimo De Araujo, un giocatore che sicuramente può fare il bene di questa squadra insieme ovviamente ai nomi che già conosciamo, un giocatore che ha provato a mettersi la croce sulle spalle, purtroppo poi lo Scafati ha trovato il gol e per loro la strada è stata tutta in discesa. Beh, Gustavo ha fatto una grande partita sia nel primo tempo ma soprattutto nella fase del secondo tempo, nel momento in cui gli ho chiesto di fare un lavoro più difensivo per potersi inserire negli spazi e per permettere a Lele Ricci di essere più vicino alla porta. È sicuramente una bella scoperta, ma io l'ho visto dalla prima volta che si è venuto ad allenare, che è un giocatore su cui conto per i risultati da qui a fine campionato. Si è visto oggi insomma, che nonostante lo Scafati ha fatto la sua ottima partita, insomma, lui ha dato una grossa mano e ci ha messo veramente il cuore e anche qualità. Insomma. Lele Ricci e Roberto Bucci, paga ancora qualche problema di natura fisica, l'abbiamo visti lasciare il campo purtroppo per noie muscolari, li spera naturalmente di recuperare anche per la prossima partita. Beh, Lele ha avuto un semplice affaticamento, un semplice stiramento, un semplice crampo e quindi lo recupereremo. Da quelle che sono le notizie di questo momento è probabile, diciamo, do per certo il suo recupero per la prossima gara interna. Roberto Bucci viene da un mesetto di inattività, quindi anche lui diciamo, riprendere immediatamente il ritmo partita, anche se insomma, non ha demeritato. Abbiamo pagato alla fine, ripeto, numericamente ho utilizzato pochi ragazzi, è chiaro che chi è stato in campo dal punto di vista fisico è stato un po' spremuto, insomma, ecco, però da apprezzare che ce l'hanno messa tutta fino alla fine, quindi è sicuramente una base solida su cui costruire i risultati da qui alla fine del campionato. In conclusione, gli appuntamenti per il Frosinone Futsal di qui per le festività natalizie e poi per la prossima partita che giocherete nuovamente in casa. Giocheremo nuovamente in casa il 28, ecco perché ho stilato il programma degli allenamenti con il mio collaboratore Marco Spilabotte per lavorare in maniera intensa anche sotto le feste, insomma salteremo praticamente Natale, dopodiché insomma, cioè, sia prima di Natale che dopo anche il 24 saremo sul campo a lavorare, perché ripeto il gruppo si è visto diciamo, con l'arrivo di Galassi e Iervolino, il prossimo appuntamento interno insomma, contiamo decisamente di fare punti. Direttore generale Giancarlo Tanzi, lo Scafati ha espugnato il campo di Frosinone, ma va dato merito comunque a questi ragazzi che hanno vestito la casacca giallo-azzurra di averci comunque messo tanto cuore. Purtroppo non è bastato e durante la partita ci sono stati anche ulteriori infortuni che hanno complicato il cammino della squadra giallo-azzurra.
Vabbè, l'analisi in buona sostanza è quella che hai fatto te, e sicuramente un grosso plauso a tutti i ragazzi e i giocatori della squadra. Hanno onorato la casacca giallo-blu come mai dall'inizio dell'anno è avvenuto, anche quando abbiamo vinto, e questo va a tutto onore dei giocatori indigeni. C'è molto rammarico per il primo tempo secondo me l'arbitro non ci ha dato una mano, c'era un rigore nettissimo, il portiere loro è bravissimo, si sapeva, la seconda miglior difesa del campionato dopo la corazzata a Genzano. Noi abbiamo fatto una grossa partita, poi inevitabilmente i ragazzi del 92, del 94, del 95 sono scesi e abbiamo subito un attimino. Comunque ripeto, un grosso plauso, la squadra è andata benissimo, il 28 contiamo di rinforzarla con 2-3 innesti di giocatori che arriveranno dal Brasile, quindi saremo sicuramente più competitivi. Noi siamo molto contenti, dispiace per i ragazzi, ma la strada è giusta, ecco, il segnale è questo, la strada è giusta. Natale di lavoro per il Frosinone, abbiamo sentito dalle parole del tecnico Imperioli che comunque la squadra, tranne nel giorno di Natale, lavorerà sodo per prepararsi al meglio a quella che sarà poi la prossima partita di campionato che giocherete nuovamente qui al Palasport. Sì, la prima partita del girone di ritorno con il Putignano, uno scontro diretto, una partita assolutamente da fare nostra, spero che sia così, colgo comunque l'occasione proprio in questo Natale di lavoro per fare gli auguri di buon Natale a tutti gli addetti ai lavori del calcio a 5 ed ad una persona in particolare, al giocatore Emanuele Scaccia che si è di recente purtroppo ha subito un grave infortunio. Speriamo tutti che possa tornare al più presto tra noi e soprattutto a lui e alla sua famiglia un buon Natale di cuore.